Allora, considerando che siamo nell'Infernum, ci sono i boss sia della corruzione sia della Crimson E quindi io li farei tutti e due. Abbiamo fatto Brain of Tur, manca Rive Mind Dai ragazzi, la Blood Moon in Death Moon è una merda Cioè aumenta... cioè lo spawn rate aumenta... Cioè lo spawn rate aumentato del 100 Pearl Oh, mo' crash No No, no, no Non fa ridere, vai, dai Non so scherzare Il costume da Alien No, ok ragazzi, io resterò così per sempre No, aspetta, ne ho ancora uno, ancora da principessa Va bene, andiamo a combattere il nuovo boss, Xenomorfo e principessa Io spero che lo abbiano potenziato di brutto Normalmente sto boss fa cagare Oddio Ah, subito fase 2 inizia Oh cazzo Ok Che cazzo è? Cerco di schivare più Ma non puoi schivarlo Volca miseria, ma velocissimo Ci credi che non l'ho colpito neanche una volta? Ci credi che sei morto Non mi morire Ci muoio, sai che ci muoio? Ho schivato col brin con l'olà No, sei secondi Sei secondi Ok, ho capito il Morse Ma sempre quel fin Ho capito il Morse Ma c'è anche la pigiata Porca miseria E raga non ha neanche metà vita Non ha neanche metà vita Adonina Non ci fate in tempo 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 Oh mio dio Era un... Non posso schivarlo questo Io Non ce la Vale, quello è un ballettel di mangiatori di anime Di Soul Eater Ti rendi Porca pura Poi hai visto Quell'altra Guarda, ecco questo Di sorgere Lancia fiamme Ma che cazzo fa? Occhio quando si te le trasporta sotto Lì è il peggio Dai che c'è tutta la vita No Vale, no Bravissimo No Ok, schiva Bravo, salta Bravissimo Super Mario Niente Tutte e due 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 Sì, vai, vai Non riesco a colpirlo Morto Vale, ho venti di vita Non resisti Per favore, resisti Mangia il microfono Madonna Cos'è arrivato? Il cielo Il cielo Ma piove C'è cazzo Quanta merda piove No Vale, si è trasformato Si è trasformato Si è trasformato Si è trasformato Vale, è incazzato È più incazzato di Cosa cazzo Cosa cazzo Sta succedendo Vale, ti prego, torna Vale, torna Ti prego, aiutami Sei secondi Sei secondi Muoio Quattro Ti prego, ti prego No No, non ho più pozioni Vale, ti prego Vale No, no, no Dal mercante Vai dal mercante Corri, corri Ti prego Sono morto No, troppo tardi Ho premuto il tuo personaggio Troppo tardi Eccolo vivo Dove? È qua No Eccomi, sono qui No, i mobi Morto Non importa Vai, vai nella correzione Dove sto schifo No, no No, vale No, no, no È indecente È indecente Ti prego Vai, mazzalo Mazzalo Oh mio Dio Che schifo Morto Mi Dio Matrix No Matrix Ti prego Ti prego Morto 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 Io che dico che È una merda Che Ma vaffanculo Ma non lo voglio mai più fare sto boss A chi? Eh, mi stavo divertendo a picchiare gufi Se peschi Fai la cosa più intelligente Ovvero A prescindere da cosa devi fare mentre peschi Fai anche le pesche Le pesche del questatore Ma come cazzo faccio? Sky Crate Yeah L'hai detto come una pubblicità Sky Crate Compra anche tu No, si sa per evocare il muro di carne No Ok, no Per fortuna no L'ho evitato Si è evocato Che cos'è questo mostro? Oh mio Dio Ma veramente Ok Ok Dio, è stata la cosa più mostruosa che io abbia mai visto È vero, io ancora non ho fatto il lavato Chi è? È normale, è normale È normale Sto registrando, Dori Eh, vuoi dire qualche cosa a caldo? A caldo o freddo? Eh, grazie No, vabbè, aspetta Eh, io sto per passare ad aspirapolvere, sappi Eh Sì, sì Dai Oddio, il costume è da vampiro Basta Io sarò un vampiro Vuoi diventare tu lo xenomorfo? No, io sono la principessa Va bene, va bene Eh, vale Io ho paura Anch'io Eccoli Ok Merda Merda No, no Pure lui è velocissimo Ma i vermi? Eccolo il primo Eh, l'hai nominato Questo è il primo Ok, gli faccio un denunire Indicente io Ok, il primo verme è morto Anche lui Balletel Fa la stessa cosa Morto No Sono morto Quattro Quanto funzione Resistiamo No, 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 resisto 16 secondi Ho morto Ok, è morto il verme Balletel Morto Porca miseria Verme Mo' spawna Eccolo Sono one check Mo' io Due Uno Arrivo Ok Merda il balletel No, tutte e due le ho presi Maledetto, maledetto, maledetto Terzo verme Mi sa che sta per arrivare Sì Quanti ce ne sono, tre Eccolo Sì, questo è l'ultimo Ok, vai ammazzo Si può fare Ho 70 di vita Madonna, è grosso Il più veloce di tutti Sono morto Dai, 14, 13 10 secondi No, sono morto Cazzo dio Cazzo Ok No Resisti No Guarda, tutto mi fa Tutto Tutto mi ha colpito Non mi prendi i cuori Io non le uso le pozioni Non le uso C'è morto, c'è morto, c'è morto C'è morto, c'è morto C'è morto, c'è morto C'è morto C'è morto Valer, è incazzatissimo È Vale Cosa cazzo sta facendo Non lo so, non lo so, non lo so È morto Guardalo, guardalo, guardalo È morto Guardalo come sanguine È esploso È esploso Sbudellato Morto Distrutto Demastato Guardalo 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 Grazie a tutti.